Allora, Bettolini, ragazzi, un po' di spazio più avanti, allungate il numero così, se non riuscite. Bettolini, Cardoni, Cardona, Ciorba, venite su, forza. Ricorsa, fa per due, Laezza, La Rosa, Molinato, Pira, Borciani, Salvatore, Siracusa, Serafini, Ubaldi, Vittorio. Mettetevi in fila, parlando con spine. A me c'è una vita senza guardare. Allora, 1, 2, 3. L'hanno fatto apposta. Adesso quella era una finta, dai. Allora al 3, non ridete ragazzi, seri, mi raccomando. 1, 2, 3. La Santa chiude la città. Voce. La voce, forza un pochetto Massimo sto scusate, scherzavo. Oh, si sente? No. È acceso? Accendiamo, l'avevi spento? L'avevi spento? Matteo Borciani, spina. No, solo una spina. Solo Matteo Borciani, Matteo Borciani è solo una spina. Il campo Siracusa è solo una spina. Danilo Pira è solo una spina. Giovanni è solo una spina. Laezza è solo una spina. Sandro Cardoni è solo una spina. Federico Ciorba è solo una spina. Marco Cardona è solo una spina. Francesco Pappardue è solo una spina. Paolo Serafini è solo una spina. Giacomo Bettolini è solo una spina. Marco La Rosa è solo una spina. Alessandro Molinato è solo una spina. Matteo Vittorini è solo una spina. Stefano Salvatore è solo una spina. L'abbraccio che avete ricevuto stamani da tutti i vostri soldati, da tutti i facchini, deve rimanere impresso per tutta la vita. L'amicizia che si è creata in questi giorni tra di voi, fate in modo che niente e nessuno la possa
distruggere. Ricordate queste parole: niente e nessuno, portate avanti per tutta la vostra vita da facchino e possibilmente per tutta la vita. Ricordatevi queste parole, perché è una cosa importante, soprattutto quella che si è creata con l'entrata del sodalizio, tra di voi e con tutti i facchini. A chi vi sta preparando. Ancora un saluto a tutti voi. L'amico Loris è stato comunque qui invitato a noi perché nonostante tutte le vicissitudini accadute, di cui il sodalizio per i compiti che sostiene si viene al di fuori di tutte le sue polemiche per alcuni costruttori che non intende in nessun modo entrarci, perché non è il nostro compito. Il nostro compito è trasportare avanti anche un'altra cosa. Quello che voglio dire è che per noi, per me personalmente, per tutto il Consiglio e per tutta Liverpool, il costruttore rimarrà sempre nella nostra storia, sarà sempre la nostra azienda, a cui io vi farei un clamoroso applauso. Sarò breve, 2 ore solo. La metto un po' sul gioco, che sono molto emozionato. Intanto volevo ringraziarvi che avete fatto sedere a questo tavolo, che per me è un'emozione che posso garantire indescrivibile. Per quanto riguarda il ruolo, sì, il ruolo di assemblatore, così organizzatore, che lo faccio con piacere, come diceva il Presidente, non appena ci è stato dato l'incarico, vi posso garantire che si è dormito poco, perché le responsabilità, nonostante che la macchina è perfetta, grazie all'amico Loris che nella costruzione non c'è niente da dire, è stato anche molto semplice, credo, organizzare e montarla anche con grande aiuto di Mauro Cappelloni, lasciatemelo dire, e Franco Di Argentini, che sono 2 collaboratori veramente validi, instancabili. Dalla sera bisogna mandare via, bisogna cacciare via. Quindi con questo ho detto tutto, grazie di nuovo per aver venire a far parte di questa famiglia, per me è un grande onore e spero che il tempo ci possa dare ragione nel nostro ruolo che faremo di andare per il verso giusto e non deludere nessuno. Grazie. Contemporaneamente, se no non entra. Siamo? Silenzio. Pronti? Vedi? L'ha presa bene. No, non l'ha infilato. 1, 2, 3. E sotto. E sotto. Gli altri la accompagnano, non pensate a voi a ci pensano loro 4, voi la dovete tenere poco e non possono spostare. Tanto quello che gli manca a lui, gli manca a lui, quindi si alza, loro vanno pronti, si inserisce. 1, 2, 3. Questi la possono di meno. 1, 2, 3. La passata la poi sotto la quel modo